Noi non creiamo un cazzo, non costruiamo niente. No. Quindi se io ho un cliente che ha comprato un'azione a 8 e adesso vale 16, lui è uno stronzo felice, vuole vendere, liquidare, prendere il suo malloppo e correre a casa. Tu non glielo lasci fare. Ok. Se no la cosa diventa reale. Esatto. Allora che fai? Hai un'altra idea brillante, un'idea speciale, un'altra situazione, un'altra azione per reinvestire i profitti e altri soldi. E lui così farà ogni santa volta, perché diventano dei drogati. E tu continui a fare così, ancora, ancora e ancora. Nel frattempo, lui crede di essere ricchissimo e lo è sui pezzi di carta. Ma io e te, i broker, portiamo a casa denaro contante, la nostra commissione, mio caro.